Lei è Lulù, è appena arrivata e purtroppo è sempre stata tosata da altri toilettatori e quindi oggi cercherò di recuperarle un po' il suo pelo. Se vedete è tutto un feltro. Tutto il sottopelo è stato levato. Cute sempre sana, bella rosa. Ma senza più tutto il sottopelo è in eccesso. Hello! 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 Ciao! Loulou ciao! Loulou si! Che bella! Ciao! Ciao!